Lean back, vieni, adesso ti aiuto io, devi proprio sporgerti indietro, brava. Benissimo, rilassata, comoda, perfetto. Drop your shoulders, brava, rilassa le spalle completamente. And now we go. Ok. Allora, più rilassata che puoi. Brava. Più rilassata che puoi. Bravissima. 3, 2, 1. Ok. Ci siamo? Un po' forte? Sopportabile. Lascia tutto rilassato. Allora, ferma lì. Lascia cadere la testa. Più rilassata, se ce la fai, abbandona la testa. Brava. 3, 2, 1. Ok. Ci siamo. Brava. Mano qui. Lascia tutto rilassatissimo. Ti aiuto io. Comoda, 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 comoda. Ok, perfetto. Più rilassata che puoi, lascia cadere il braccio. Brava, abbandona la testa. Bravissima. Ok, facile. Tutto bene. Siediti da questa parte. Ultima tecnica. Con le gambe rotte. Sì, sì. Brava. Ultima tecnica. Mani incrociate, quindi cross your fingers behind your neck. I'm going to help you, no worries. 1, 2, and here we go. Ok, try to, yes, close your elbows. Prova a rilassare il corpo. Ti guido io, eh? Bravissima. Bravissima. Relax, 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 relax. Ok, perfetto. Brava. Alla grande. Relax a little. Ok, ci siamo. Buono. Fatto. How is the sensation? Come ti senti? I feel better, Bene? very good, and come si dice, più libera. Lighter, I feel more free. Yeah. Yes, unlocked. I was stuck here. Yes, you are stuck here. On the Thank low you back. so much. You're welcome. Okay, everything was fine. So, let's say goodbye to our friends. Bye. 3, 2, 1. Bye bye. Thanks for watching. Bye.